Va ora in onda, musica indipendente. Morgana ti accompagnerà, stupenda Morgana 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 La luna ti segue, stasera Morgana Si chiama Riccardo Vello, Morgana, un po' strega, perché no? Lui è cantautore, arriva all'isola Eita, ma il video è stato girato a Rovigo. Gran bel pezzo tosto come questa estate. Riccardo Vello con Morgana. Lo trovate su tutti gli store digitali e su YouTube con un bel video.